Grazie a tutti. Grazie a tutti. Fuori, fuori. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 5-5. 5-5. 5-6. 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 6-6. 6-7. 6-7. 5-8. 5-6. 7-7. 7-7. 8-9. 7-6. 7-8. 8-8. 7-8. 7-9. Ma come 4 e 3? Molto risposta. Per il supermercato. C'è 4 a 2 vincitato. Ma 2 a 2 vincitato. Così. Vabbè poi ripetiamo due volte. Sì sì certo. Si impegna il montaggio del gol. E poi dopo il domenica era. Sì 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 sì. Arriva. Oh! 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 Oh, oh! I'll capture his hand. Oh, my God! Oh! Oh, Massi! Grazie. Ma era il girato! Era fuori gioco ma era il girato, come fa a vederlo? Ho gli occhi dietro. La prima partita. Gira, gira, gira! Vai, dai! Vai, vai! Vai, vai! Buongiorno! Buongiorno! Tiro, tiro! Tiro Noo! Grazie. Grazie. Oh! Lascialo! Lascialo! Cosa hai avuto? Guarda come sei andato! Oh! Cos'hai, Fede? Se l'hai stirato. No, cavolo. È pienamente liberato. Sì! No, calmi, dopo di tantissimi! Non gli prendo a maniglia. Ma che? Entra lì. Vai, Brava, vai! Oh! Puttalo fuori! Sì, sì! Boberbutta! Tira a te, Francesco. Tira a te da lì! Chi è solo? Sì! Stavo a metterlo, stavo a metterlo. La natura! Sì! È troppo vicino! È troppo vicino! Ah! Sì! È troppo vicino! Poi vicino, no! Sì! GOL! Concentrati eh! Vieni Nicola! Che testa! Lascio! Lascio! Le mani! Lascio! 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 Porto! Porto! Lascio! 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 Cambia! Lascio! Lascio! me l'ho imbazzata a fine Scaffola eh figuino la carità che l'ho giallo mi hai fatto mangiare in peppata di pozzo aspetta che è stato stamattina che cucina un parino di grano dure che è un parino di altavora zona dei mandalini parola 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 il miglior pane la migliore pocaccia non è che ci assomigliavo sinceramente e poi due spiattivi giù chi mi ritiene con tutta roba natale roba cresciuta in balcone non è che opera mantè recupera 5-6 anni avanzano, poi siamo venuti a piccoli ieri, poi se non l'abbiamo scelto il peperoncino. Non si gira, fermo lì. Non si gira, fermo. Cambia tutto Nico, bella palla. Cambiate l'allenatore. Buono, Mante, va bene, va bene. Bravo, casa! Bene, va bene. Bene, va bene. Bene, va bene. Bene, va bene. No, non c'è più un tempo. Andre! Facco! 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 Facco, facco. Facco! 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 Occhio, cazzo! Dai, Vedo! Dai, Max! Dai, Max! Bravo, bravo, Leo! Bravo! Bravo! Grazie a tutti. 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 Bravo. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 . a tutti. a tutti. . a tutti. . a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.